Bella ragazzi, a tutti dal commendatore veneziano, siamo a Jerez alla frontiera, siamo 12esimi in griglia, si vede l'aumento di difficoltà, buona qualifica, comunque va bene, top 5, top 5, top 15, gomme medie e carburante 7, quindi per un giro in più come al solito. Vediamo cosa combiniamo, comunque l'obiettivo sempre è rimanere nei primi 15, cercare di comunque lottare e far bene, ecco. Andiamo, e nella prossima settimana che ci saranno dei sviluppi importanti nel motore. Go go go, e si parte, Gran Premio di Spagna, quarta tappa del mondiale. Attenzione ai danni, ti prego, come no. Incidente di una cagata. In due in realtà hanno fatto incidente, vedo dalla minimappa. Siamo 11esimi, abbiamo recuperato addirittura una posizione rispetto al via, benissimo. Adesso stiamo molto attenti, dobbiamo guidare puliti e portare a casa il risultato. Ci basta quello per adesso. Ricordo che i rewind possono esserci perché non siamo ancora pronti, purtroppo. Attenzione, siamo lenti, si vede il 3% di più di difficoltà. Poi io poi Jerez la odio. Jerez della frontiera. Siamo 12esimi e comunque va bene. La cosa brutta è che abbiamo Michela 2, quindi magari ce l'hanno tutti. Ce l'hanno tutti, ok, ma se l'abbiamo solo noi nel primo giro è un po' grave. Abbassiamo un attimo che se no non arriviamo a fine gara. Però dai, per il momento non abbiamo perso e va bene. Adesso si supera purtroppo Marquez. Importante stare attenti agli incidenti, non toccatemi. Io cerco di non toccare nessuno, a parte qualche bella donna, ma... Aia, mamma mia, meno male che ne avevo uno allora, infatti non è successo niente, né danni, né cadute, né nulla. C'è andata veramente di lusso. Come comunque aggressive. No! Brutto errore, questo infatti perdo molto. Abbiamo Durelli davanti. Il mitico Durelli. Che fatica, attenzione, in due addirittura ci superano, non me l'aspettavo questa. Ma il Cume se le riprende di prepotenza. Ok. Dai che non stiamo andando malissimo, dai. Tra un po' riprendiamo anche con la miscela 2. Ok. Miscela 2 per il rettilineo. No, lungo, ti prego non farmi usare il flashback, ti prego. Ok. Mamma mia, gara combattuta. Ma è giusto così, all'inizio avevamo ancora una moto competitiva. E anche noi soprattutto non siamo competitivi. No, Marquez, no, non è gara pulita. Ma dai, mi fa danni leggeri, ma zio cannone proprio. Che schifo, che furto. Speriamo di non avere problemi con la moto. Carburante. Perché non vedo il carburante? Non vedo il carburante perché? Ah, ok, madonna. Non capivo. 3 giri e mezzo di autonomia, ci siamo quasi. Anzi no, in realtà
Ancora Marquez che lotta con Marquez, purtroppo quello sbagliato, quello taroccato, quello inutile. Ancora danni, questi non ci volevano il doppio danni leggeri. Sono già duri da gestire. Però non voglio fare rewind, lo sapete che cerco in tutti i modi di non farli. Ok. Buono. Pian pianino Kuma. Non è ancora il momento delle vittorie, dei fasti. Ok. Andiamo di miscela 2. Ancora Marquez, hai rotto i maroni. Addirittura mi superano in 2, cosa incredibile danni moderati. Danni moderati sono costretto. Zio povero. No, rewind qua però. Sì, vabbè, sono H deficiente, però faccio rewind, sono ancora attaccare il culo a sti qua. Dai. Oh, ma tutti con me ce l'hanno però, che spo. Scusate ragazzi, purtroppo, con i danni moderati devo prenderci molto, levami la mano ancora. Chiedo venia. No. Dura, sento i danni. Mamma mia, l'ho proprio persa qua, raga. Danni moderati, vabbè, me li tengo adesso, sinceramente basta. Me li tengo, dove sbaglio io me li tengo. Sarà durissimo a finire 15esimi, mamma mia ragazzi, difficilissimo, è veramente. Difficilissimo. Veramente incredible. Gioco bellissimo, ma impestato come pochi. Veramente sento una differenza nella moto che è disarmante. Adesso ho fatto un buon terzo settore che poi è anche il mio settore. Devo stare attento con la benza, molto attento dove siamo in difficoltà con la benza. Attento, benissimo, almeno la salvo. Perdiamo una posizione ma non importa, Iannone si può superare, sta pensando alla sua Rodriguez. E ce la riprendiamo con danni moderati. Mamma mia che dura, mamma che dura. Non la tengo veramente più. Questi ultimi 2 giri saranno di difficoltà abnorme. Ma devo mantenere l'obiettivo scuderia. Il 10° posto nel mondiale non sarà semplice, però con lo sviluppo secondo me le ultime gare poi arriveranno, le gare Q mondiale, perché arriveranno e là so cazzi per gli avversari, ma amarissimi, proprio amarissimi. No, mamma mia. La moto non esiste più. Poi con i danni moderati ci si può già dire addio a tutto, ve lo dico. Questo è anche un benchmark, tipico benchmark Q-mendiano. Attento. Ok. Ultimo giro tutto a 2, speriamo di farcela. E mi supera ancora quel porco zio di Miraggio. Il classico porco zio, perché è uno zio molto curioso. E questa è una curva dove di solito riesco a riprendermi la posizione. Final lap, eccolo qua, il classico e solito final lap cumendiano. Guarda che lotta con Miraggio, bellissima.
Certo che la moto non esiste veramente più, dovranno lavorarci molti meccanici stanotte per rimetterla a posto perché è veramente dilaniata. Ok. Dai, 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 dai. Attento, mamma mia, le gomme non ci sono più, raga, eh. Forse ho sbagliato gomme stavolta, è troppo prudente ancora. Troppo prudente, ma è tutta esperienza. Attenzione al carburante, devo mettere... Oddio, no, rischio di ritirarmi. Rischio... La cagata come indiana alla fine, forse no, dai, l'ultima curva, vince Marchetto su Repsol on the team. E noi manteniamo, yes, la 13ª posizione, a fatica, mamma, che fatica. Ma il palco è chiuso, inizia a popolarci o no? Ma nel frattempo vediamo insieme La classifica siamo... MotoGP. Dai, 12esimi, siamo vicini comunque alla top 10, quindi va bene. Abbiamo cambiato anche la livrea. Ok. Dai, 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 dai. Ok. Adesso vediamo una cosa insieme. Possiamo cambiarli questi? Proviamo questo. Ok. Prendiamo Steiner. Ok. Spendiamo un po' di soldi. Prendiamoci la coreana. Dai, proviamo gente nuova. Spendiamoli sti soldi. Poi ricerca e sviluppo. Ok. Elettronica. Elettronica. Ok. Il motore, questo non ce li abbiamo i soldi, facciamo questo. Vabbè. 9 settimane si può, vediamo se si può. No. No, non sto capendo. Beh, boh. Ok, il prossimo è Francia. Vediamo un attimo qua. Vabbè, in sospeso. Ok. No, Dio santo. Ok.
Buono. Va bene raga, ho sotto il comandante veneziano, alla prossima su MotoGP. Spacca, ciao!